A San Martino dall'Argine Mantova, antica fiera della Madonnina. Dal 1 al 3 settembre, gastronomia, musica e spettacoli. Venerdì 1, giovanotte Tribute Band a giovanotti. Sabato 2, orchestra spettacolo Katia Belli e Palio dei Birrifici lungo Via Garibaldi. Domenica 3, la golosissima budinata. In piazza Castello, degustazioni e animazione, servizio navetta gratuito e in serata, orchestra spettacolo I Valentinos. Tutte le sere, presso l'area feste, stand gastronomici aperti dalle 19.30 con pizza e piatti tipici.